estate a natalia alessandra ginsburg un giorno di ottobre sul battello ischia capri un uomo appoggiato al parapetto di prua contro il vento e il sole guardava fisso senza pensiero il blu del mare e le spume bianche disse l'estate è finita la gola si chiuse e non poté più parlare allora pensò chissà dove sarà e rivide accanto a sé su quello stesso parapetto di prua la moglie che non vedeva più da molti anni e come quell'estate lei lo guardò aveva lunghi capelli castani raccolti a coda di cavallo ma battuti dal vento un vontovale timido selvatico da suora orientale cortissimi shorts bianchi una camicetta di madras colpita scarpe da tennis impolverate di rosso sui piedi nudi pelle già scura denti bianchi e forti un po convessi spesso teneva la bocca schiusa aveva 19 anni non parlava quasi mai si muoveva e camminava in fretta con confusione e grazia spesso aveva fame sete e sonno insieme non avevano molti soldi anzi pochi ma erano felici e molto infelici come succede a quell'età litigavano moltissimo lui la tirava per i capelli per non farle troppo male certe volte la prendeva anche per il collo che stringeva o le storceva un braccio lei lo grafiava soprattutto dava calci ma quel giorno di quell'estate erano abbastanza felici arrivando a capri e lui avrebbe voluto dirle vedendola così vestita come sei graziosa con vero e imparziale entusiasmo ma non lo disse per timidezza per timore di essere troppo parziale e anche perché voleva fare un po il duro non avendo molti soldi anche per gentilezza portarono da soli le valigie vecchissime bellissime con etichette goa singapore salirono con la funicolare attraversarono la piazzetta lei in fretta e con gli occhi bassi perché qualcuno la guardava e arrivarono non senza fatica ma senza pausa ma senza pause alla pensione scalinatella nel percorso dalla piazzetta alla pensione lei sentì il profumo delle bougainville e vide il colore viola e morbido di quel fiore del fiore coprire un vecchio muro il piccolo naso si perciò un poco lei annusava sempre tutto e non disse nulla il signor morgano le accompagnò alla loro stanza e spalancò le finestre su una grande terrazza che guardava la certosa e il mare coltissimo in napoletano capi che due giovani sposi tutto quanto c'era da capire la natura selvatica ed elegante di lei il cervello conchiglia di lui che già conosceva notò con occhio guizzante il cerchietto d'oro al dito di lei ma ebbe il genio di dire la signorina non conosce capri lei intuì il genio del signor morgano le pecque molto quel nome di fata schiuse le labbra ridendo e disse no a seguito del signor morgano arrivò un bambino vestito di bianco con un cocomero in ghiaccio poi scomparvero senza che nessuno gli udisse scomparire la stanza era grande bianchissima con suffitto avvolta lenzuola copiletti coperte tutto bianco il pavimento era di mattonelle azzurre e su quell'azzurro freddo e lucente in terrazza c'era un tavolo bianco e due chaise long di vimini dipinte di bianco oltre alla terrazza c'erano pini e tamerici di due verdi diversi cupolette bianche terrasse giù in fondo di là dai salti di roccia il mare blu sul mare blu un grande panfilo blu fermo e ondulante e dietro il panfilo un motoscafo bianco in corsa non uscirono subito perché in quel momento si amavano e perché lei mangiò mezzo cocomero verde rosso con le mani e cosa strana sorrise per la seconda volta solo dopo uscirono percorsero tutta la strada di tragara fino alla punta da lì senza dire nulla senza annunciare ciò che sarebbe apparso lui scese verso i faraglioni tra i pini si aspettava un commento ma lei non parlò arricciò ancora il naso e poi tese le narici per sentire bene l'odore di resina ma non fece nessun commento come altre volte egli invece guardò dall'alto le due rocce salire dagli abissi blu tra piccole e lente spume estive a volte alla sommità dai grandi branchi di bianchi uccelli planip teridoi non gli piaceva chiamarli gabbiani né di omedei e questo nome lo teneva per sé in omaggio all'autore tra fortissimi stridi ma non seppe resistere e disse alla moglie il suo segreto sai come si chiamano quegli uccelli i gabbiani non so se sono gabbiani non credo pare che siano di un'altra specie rara e molto antica io li chiamo planip teridoi lei cercò di spalancare i suoi occhi a mandorla pla disse e si fermò per concentrarsi l'occhio sinistro si fece un poco strabico pochissimo planip teridoi disse l'uomo e la baciò su una guancia planip teridoi ripete lei con molta attenzione guardando dentro di sé e per aiutarsi a dirlo prese una mano di lui e la strinse forte quasi aggrappandosi scesero correndo il lungo sentiero e arrivarono ai piedi dei faraglioni lì entrarono in una cabina appoggiarono maschere pinne si spogliarono in fretta nudi e si guardarono chiusi tra le vecchie assi piene di mare e di sale poi si abbracciarono per un momento e tutti stretti sentirono il loro odore lei lo annusò tra il collo e la spalla infilarono i costumi e scesero verso la grande piscina naturale di mare frizzante tra i picchi infilarono pinne e maschere molto in fretta si tuffarono si guardarono sott'acqua e si presero per mano un momento poi riemersero lei aveva i capelli gocciolanti e flottanti sull'acqua e ciglia gocciolanti sugli occhi a mandorla e altre gocce sul volto un po contratto per il sale dentro gli occhi e per le brevi raffiche gentili di acqua aria e iodio che il vento soffiava dalla stretta gola della prima roccia lui avrebbe voluto dirle come sei splendente perché il cuore di lei e tutto il suo carattere selvatico splendevano di una grandissima autonomia naturale e solitaria ma egli fu geloso di questa autonomia e della sua fortunata bellezza e qualcosa di meschino gli fece dire soltanto come sei carina ma lei nella sua felice sordità e autonomia marina non udì si tenero per mano e guardarono sott'acqua nelle profondità sempre più buie piccoli branchi di saraghi più l'abisso sprofondava più le stringeva la mano di lui nuotando lenti e come volanti attraversarono il bacino e toccarono con mani di madre perla le prime rocce taglienti del monacone lì si riempicarono dentro forre e cunicoli fino alla cima e tre grosse lucertole restarono al sole poi tornarono a inabissarsi nelle profondità marine poi rimersero e nuotarono lentamente e raggiungessero il punto da dove erano partiti mangiarono sulla terrazza di legno sconnesso da luigi ma con tovaglia bianca e bicchiere a calice di vetro verde e leggerissimo che si appannò subito al vino di ischia e ghiacciato sentirono il sapore di zolfo di quel vino mischiarsi in bocca al sale amaro del mare e le labbra diventarono più dure e come neestetizzate dal bordo gerido e sottile del bicchiere senza peso mangiarono cozze al pepe le succhiava le cozze con la piccola bocca indurita dal vino freddo e a quel punto lui le baciò proprio su quelle labbra per sentire se era vero era vero le labbra erano indurite del vino freddo e fuori intorno sopra il labbro era rimasto un po di sale mangiarono una ragosta enorme le massicava rapidamente con forza bocca chiusa ma sapeva conosceva le cose che mangiava e il momento in cui le mangiava l'uomo che in quegli anni intuiva soltanto se lo chiese no lei non sapeva era troppo giovane per sapere aveva molta fame e basta e subito dopo mangiò una mozzarella in carrozza dormirono abbracciati su un materassino su uno scoglio coperti da un asciugamano di cinglia blu con un grande delfino un bordo giallo e una piccola iniziale anche lui dormì meno con la guancia appoggiata a quella di lei già un po madida per qualche breve istante si svegliava sentiva i capelli umidi di lei sulla spalla una volta sentì che lei nel sonno gli dava due o tre bacini molto piccoli sulla guancia restarono fino al tramonto si tuffarono ancora nell'acqua senza sole e si asciugarono poi salirono il sentiero tra i pini e passi veloci sudando moltissimo la notte dormirono tra le bianche lenzuola che sapevano odore di aria mattutina tenendosi per mano come dentro il mare la finestra era spalancata e l'uomo guardò per molto tempo la luna era luglio poi venne agosto e così passo l'estate grazie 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 grazie